E chegou a hora de cortar a grama desse jardim. Rapaz do céu. É hoje. Vou deixar bonito. Tá chegando a Páscoa. Domingo, hoje é quinta. Domingo é Páscoa. Quero deixar aqui tudo bonito. Vamos lá. E agora vou começar a fazer o trabalho aqui. Daqui a pouco eu volto. Final da jornada. O jardim já está 90% já pronto. Vou faltar as rebarba. Mas aí, olha que belezinha. Falta varrer depois. Já tá bem melhor. 2 dias fazendo, ainda não tá pronto. Mas é isso aí. Já já, resultado final. Round 3. Tchau, Nona. Tchau, Nona. Como é sentir com essa música, così, com esse sol maravilhoso? Estou vendo o sol, Scotta. Scotta. Com o capelino. É, sim? É. Mas guarda como te dono o sol, hein? É, ma... Si vede di più la tua bellezza? Sì, Sofì, esprime un desiderio. Desiderio di star bene. Oh, Dio, buono. Di star bene? A paciência zero. A Bahia não. Adesso é andato. Va bene. Com'è vedere noi che lavoriamo come uomini? Sì, va bene. Ascolti il tuo. Ora un cappellino. Vuoi un cappello? Ce l'hai. Sì, sì, che ti porto, aspetta. Nonna, c'ho un cappello adesso speciale per te. Oddio. Buona. Opa. È piccolo, eh? Ma copri del sole, oh. Guarda che stile. Mamma mia, che stile. Ecco, lo metto davanti così copri. Ah, vedi? Mi copri il sole, sì. Oh, Elisa. Mi copri il sole. Piccolina. Ma non so se sembri un gondoliere Latin Lover con quella maglietta lì, o se sembri un cowboy della campagna. Ma non ti giri di colpi, no! Ascolta! Vitamina D! Mamma, ma un figo mascotte non giri. Buono, eh? Brava, nonna, andiamo a lavorare per te, faccio. Vai, vai. Misericordia. Ho Vesuvio qua. Brava Elisa! Ah! A selva amazônica agora. Meu Deus, que matagal que tava, hein? 3, 2, 1. Ciao, un saluto a tutti dalla Bambola Star. Qui fa un caldo, sembra essere a Rio de Janeiro. E un saluto a tutti i bambolisti che mi seguono. E un in bocca al lupo per questa primavera. Ciao dalle Bambola Star. L'unico frutto dell'amore è la paola, è brasiliana. L'unico frutto dell'amore è la paola brasiliana del mio cuore. L'unico frutto dell'amore è la paoliana, è brasiliana. L'unico frutto dell'amore è la paoliana, è il mio amore. Elisa facendo palestra a casa, nella quarantena. Due braccia rubate all'agricoltura che restituirei volentieri. Un vero furto all'agricoltura. Nonna, ma? Ti piace vedere noi che lavoriamo qua? Sì. Oh no, ti lo so con questa. Sì.
sì. Sei orgogliosa di me, nonna? Oh, sì. Sì. Sì, è orgogliosa e basta. Sì, ma voi in giro. Oh, sole! Ha fatto la doccia già sei qua? Esatto. Adesso siamo... Stiamo facendo qui, limpando terreno per fare una horta. Guarda sua gente, vaidosa pra cacete. Sta lì per qui, un poco di inchada, e aí a gente vai fazendo pouquinho em pouquinho. Até da hora de fazer o jardim que faz mais barulho. Primeira vez da Elisa, ela está aprendendo com a avó, porque é assim que a gente aprende. E ela ri. Ó, a Elisa está dando razão. Estamos aqui porque eu pensei muito sobre gastar dinheiro em academia, né? Sendo que a gente tem que fazer as coisas. Isso é um modo ecológico de cuidar da casa sem pagar dinheiro para os outros, né, gente? E ainda... E ainda, olha o tanto de mata aí que a gente cortou ontem. Um pouco de hoje, que a gente depois vai queimar. E é um jeito da gente não fazer crossfit e fazer fazenda fit, né? Plantação. Isso aí, depois a gente mostra mais coisas. A peste.